Il Fosso delle Caminate Il Fosso delle Caminate Il Fosso delle Caminate Il Fosso che sta venendo giù e che preoccupa perché se scende nell'alveo del Fosso lo intasa completamente Fa da tampone, dopo qui c'è una gran valata, si fa il deposito d'acqua Ma quanto riesce a rompere viene giù un colpo grosso che arriva al ponte Quello che vi preoccupa sono anche i rami, ne abbiamo visti diversi e anche grossi Si, ci sono gli alberi interi ancora di traverso e quelli fanno la diga e dopo fanno i danni grossi Andrebbero tolti Andrebbero tolti e mi dicono che vengono a togliere ma sta arrivando l'inverno e la cosa rimane lì Basta il rumore della pioggia che batte sui vetri delle finestre nella notte Che la paura e il ricordo di quei momenti assale subito la sua famiglia Una paura che non passa più, anzi aumenta ora che con loro abita anche la nipotina di otto anni Che ha perso anche lei ormai la sua serenità La bambina è lo stesso, quando piove, quando senti il temporale, scappa e tu dici Ma nonno farà l'alluvione, nonno fa l'alluvione Speriamo di no ma non si vive bene, si vive male Anche perché siamo stati abbandonati comunque da due anni a sta parte Qua non si vede niente, non viene nessuno, sono tutte promesse Però tutto si vede, è tutto rimasto come allora, anche peggio I danni di quella tragica notte ammontano a più di 40.000 euro Due sono state le macchine completamente distrutte e trasportate via dalla furia delle acque E il fango del fiume dentro la casa E la paura di perdere tutto ancora una volta non ti lascia più Anniballi si sente sballottato da Erode a Pilato Con un rimbalzo di competenze tra provincia comune che lo stanno sfinendo Io sono stato da Fanesi, ho avuto l'appuntamento Ma sono stato lì, ho parlato Lui mi ha detto che il lavoro quest'anno non riescono a farlo perché si deve sbloccare dei soldi Prima aveva parlato, c'era un altro incaricato Aveva parlato con lui, lui mi aveva detto che non era colpa dei soldi Era colpa che non avevano tempo per fare il preventivo, per fare queste cose Queste cose per prendermi in giro, non è che è verità E ho capito alla fine, insomma Piove forte un bel po', adesso vedi quanto piove, non si sa come piove Non si sta tranquilli E poi non è che si sta tranquilli Non si vede per il futuro gente che può intervenire Insomma è tutto scarga barrile Tutti dicono di sì ma la sostanza non c'è, non c'è niente Io sono un po' disperato perché da qui non mi posso muovere Non è che posso andare via Io ormai quei due soldi che avevo li ho spesi qui Ho messo a posto la casa Sono finito insomma, ecco Ho messo a posto la casa